everyone! Ciao a tutti ragazzi, benvenuti nello speciale di Natale, primo anche del mio canale. Ciao Bioplant, hello Bioplant, I hope you enjoy this video. Perché io ho promesso che avrei portato il suo gioco, Surviving the Snowstorm. Allora, e avrei completato al 100% i suoi achievement, che sono BTOO, Cold Blooded, Get All the Fails, Surprise, Get Jumpscare. Ok, cominciamo. Ah, sì, perché sì, è vero, è vero. Ok, no problem. Ok, andiamo. Oh, era freddore, scusate. Comunque, buon Natale. Già, buon Natale a tutti. Quante scelte, caro mio, quante scelte. Radio trasmittente. Oh, bella sta schermata di fail. Good job, it looks very good. Top Clan. Ah, Fon Gobror. Anche il governo penso sia un fail, infatti niente servizio. Cheese. Dai, bella, good reference. I'm proud of you. Wow, bel gioco, devo dire, si sta rivelando molto di divertente, anche se durerà poco, perché sembra che non ci siano altre schermate oltre queste, quindi... Teleporter? Wow. Bomba. Aspetta, no. Beh, music box. Snuff. Snuff, sei tu. Snuff. Sorpresa. Porca miseria. Cioè. Ah, siamo arrivati nella banca? No! Ah, ho ottenuto un finale. Bank Traveler, ok. Quindi un altro coso, un altro regalo. Bello. Cold Blooded, eccolo qua, un altro achievement. Binoculars. Wow. Rank Open Observer. Bel gioco, devo dire. Credo che tu ci abbia messo tanto per questa cosa. Sono molto fiero di te. I'm so proud of you. I'm really proud. Quindi adesso, senza ulteriori indugi, gli metto un like. Ah, guarda, anche una stella gli metto, guarda. Top. Dai, metti quel cuore, quella stella, io la voglio. Ok ragazzi, spero che questo speciale di Natale vi sia piaciuto, un pochino corto però era solamente per questo gioco. E noi ci vediamo tra qualche giorno con un prossimo video. Bella ragazzi!